Siamo in diretta da Tordino Vabbè, intanto è una palla buona Il giro è tanto rassognata Nel traio, quanto è il lancio lungo Palla per Cavasso, deviazione cold Mari in avanti E l'inchino di Cavasso davanti alla propria panchina La larga per l'interno Può provare il destro, ecco il destro Ministro Mangialardi, eccolo Palla, intanto, che prova con il destro Palla Alla per Ravazzi, ce la faccio per Ravazzi Ancora per la terno, Davide Ravazzi Il tiro, il palazzo, il palazzo Il palazzo, il palazzo L'asse Ravazzi, Ravazzi Nella palla buona Deve uscire, tendo il colpo di testa La traversa, incredibile E finito di tutta frazione Basso, in tutto caso, per il l'utente In la grotta Fattuta Pasano, palla murata, attenzione all'errore Calasso, il tiro, che errore Palla per Calasso, centro e calcio di rigore Parti, attenzione, al tiro, la parata e gol 2 a 1 di Mangialardi La profonda per la grotta, l'intervento di Leo Palla pura viva, Ravazzi, tira subito il palazzo Il palazzo, il 2 a 2 E Rete, Rete Ancora con Ravazzi Il proprio marcatore Il tiro di Ravazzi Madonna mia Il lancio lungo Non ci arriva Coccio, il colpo di testa E Angelillo 3 a 2 di Angelillo Anticipato tutti Angelillo L'alcuda per Petrelli Centralmente Gran parata Qui di Beppe Che gironzola pericolosamente L'errore Che errore Chiude così Chiude così 4 a 2 di Cancellano Partita chiusa Parata Il destro Palla Lì ha lo stesso Coccio Tipice pischio Sì Tipice pischio Su questo calcio di posizione Su questa escursione Pari dunque Campione Europa Europa L'escripiti